Oggi sto registrando questo video, come puoi sentire dalla voce non sto benissimo. Ho un raffreddore, ho un mal di testa assurdo, mi sento debole, tutti i brividi, penso di essere all'inizio di una forte influenza, ma tutto quello che vorrei in questo momento è una zuppa calda, qualche medicina. Sto andando avanti con Loki. Forza, Loki serve comunque a tutto, assurdo. Vorrei potermi prendere qualcosa di caldo da mangiare o un tè caldo o un qualsiasi cosa che mi faccia stare un po' meglio, e invece sono chiusa in questa stanza d'hotel perché non ho le forze per uscire, poi in più fuori il tempo è terribile, quindi insomma se esco faccio peggio, e sono attualmente in un posto abbastanza remoto, quindi non ci sono delivery, e questo è il lato oscuro del viaggiare da soli. E tutta questa situazione mi ha fatto pensare a cosa vuol dire veramente viaggiare da soli. Quando stai bene, quando va tutto liscio, quando il tempo fuori è fantastico, girare per il mondo sembra veramente un sogno, sembra una figata assurda. Poi vedi anche gli altri che fanno cose pazzesche e dici, ma anch'io vorrei essere lì, anch'io vorrei fare questo. Poter essere da soli e poter decidere dove andare, che cosa fare, cosa mangiare, chi vedere, cosa vedere, quando fermarti, quando invece accelerare. Quando viaggi da solo puoi pensare di inseguire qualsiasi curiosità, qualsiasi cosa ti interessi di più, puoi dire ok, mi soffermo un po' di più, e cose che invece non ti interessano puoi andare avanti. Ma poi quando il corpo ti molla, quando hai bisogno, come in questo caso, di aiuto, quando una semplice cosa come una zuppa ti sembra irraggiungibile. Sono attualmente in Grecia da 2 settimane e ci starò ancora un'altra settimana. Ho avuto questa possibilità di dire sono da sola e il viaggio di 2 settimane posso allungarlo di uno, tanto non c'è nessuno col quale fare compromessi. Ho deciso che mi stavo trovando bene e ho deciso di prendere una settimana in più in questa fantastica isola che è Creta in questo momento, a parte il tempo. Ma la primissima notte sono atterrata ad Atene e sono arrivata in questo ostello perché dentro la mia testa ho pensato, per una notte sola pago 10 euro un ostello, arrivo tardi la sera, dormo, mi sveglio la mattina presto e prendo il traghetto per andare in un'altra isola. Quale può essere la cosa terribile che mi può succedere? Sono arrivata in questo ostello terribile, sono stata in vari ostelli, ho anche campeggiato in giro, ma terribile principalmente perché non c'era nessun tipo di privacy, nemmeno in bagno. Le porte di ogni singolo bagno erano super sottili, sentivi chiunque altro, c'erano 2 bagni per tutto un piano, cioè due water per tutto un piano dell'ostello, e le docce erano senza la parte dove puoi prima cambiarti, quindi devi cambiarti in mezzo a tutti quanti, devi per forza spogliarti davanti a tu. Magari non era neanche così terribile perché era sporco, sì, ma ho visto cose ben peggiori. Probabilmente è stato anche un po' lo shock del viaggio, spesso parlano dello shock culturale quando viaggi, però in realtà sono andata in Grecia, non è che sia andata chissà dove. Comunque in quel momento mi sono ritrovata in questa situazione dove non ero a mio agio, non ero per niente a mio agio, e mi sono chiesta perché sono qui? Perché sono in questo ostello? Perché mi sto facendo questo? Ed era anche l'inizio di tutto il mio viaggio in quanto nomade digitale. Se non l'hai visto ti lascio, non so dove spuntino le carte, qui o qui, non mi ricordo, il video è quello lì. E quindi ovviamente ero terrorizzata già dall'inizio di questa esperienza, in più averla iniziata così è stato veramente uno shock. Poi però la mattina dopo mi sono svegliata, sono arrivata su un'altra isola, Tinos, ti consiglio, pazzesca, ce l'ho nel cuore. È andato tutto perfetto, molto meglio. Ho trovato i miei spazi, ho trovato la mia realtà, ho trovato il mio luogo, ma sicuramente quella prima sera me la ricordo molto chiaramente, soprattutto perché ero da sola in quella situazione. Fossi stata in quella situazione terribile con qualcun altro, magari non lo so, ci avrei riso sopra, ne avrei scherzato e sarei riuscita ad affrontarla meglio, ma il fatto di essere sola sicuramente non ha aiutato. Poi però ripenso a un ultimo viaggio di gruppo che ho fatto, che è stato bellissimo, è stato organizzato molto bene, è stato, la gente che ha partecipato è stata fantastica, però mi sono resa conto di come c'erano dei momenti in cui volevo rallentare e c'erano invece dei momenti in cui volevo velocizzare la situazione, e ovviamente essendo in un gruppo non avevo nessun tipo di controllo e mi sono sentita frustrata per questo. Eppure una delle esperienze più catartiche che io abbia mai vissuto nella mia vita
è stato quando sono stata per 6 settimane con 12 volontari a Taiwan, 12 sconosciuti. E ora invece sento proprio il bisogno di essere da sola. Forse proprio perché ho fatto già tutti questi tipi di esperienze e adesso sento il bisogno di stare da sola, quindi sto bene, sono felice di fare queste esperienze da sola, però sicuramente quando esco la sera e vedo le coppiette in giro o i gruppi di amici che fanno festa, che se la ridono, che li senti proprio che godono, proprio dai polmoni, stanno ridendo proprio dai polmoni, un po' qualcosa sale, un po' quella tristezza sale. Anche stamattina mi sono svegliata e sono andata giù a fare colazione almeno per prendere un po' di cibo per portarmelo in camera e ho visto solo coppie. E poi c'ero io, il rattino, che mangia il panino da sola, tutta malata. E poi ho visto tutte queste coppie intorno e sicuramente siete un po' il magone. Perché anch'io alle volte vorrei avere una spalla, una persona al mio fianco con il quale ridere, con il quale fare battute che poi rimangono tra di noi, che sai quando ripeti, magari fai una battuta stupida su una parola e a distanza di 2 giorni ripeti quella parola e ridi di gusto. Mi manca probabilmente quello. Quello sicuramente mi manca, la condivisione in certi momenti con qualcuno. Avere una persona a fianco a te che ti porta un po' più di leggerezza. Al momento sto cercando di combattere questi tipi di malinconia semplicemente chiamando un'amica. Cioè, stranamente il viaggiare da sola mi sta avvicinando di più ai miei amici, perché più spesso li chiamo, più spesso li sento per messaggio, perché proprio sento ogni tanto di avere il bisogno di avere quel tipo di connessione con qualcuno. Un'altra cosa che mi sono ritrovata tanto a fare è parlare di più coi camerieri. Nella mia vita normale in Italia magari interagivo poco con le persone attorno, con i camerieri, non si faceva un caffè, grazie, silenzio, basta, faccio una battuta, silenzio. E invece adesso mi ritrovo, è un po' forse pietoso in realtà, invece adesso mi ritrovo proprio a ricercare un qualche tipo di interazione e che mi porta ad essere più presente, a condividere sorrisi con sconosciuti. Cosa che magari prima non avrei mai fatto. Forse perché prima magari ero anche più terrorizzata, adesso mi sto rendendo conto che comunque sono persone che non vedrò mai più. Quindi anche dovessi fare una battuta veramente stupida, cos'è la cosa peggiore che può succedere? Non li vedrò mai più. Sono di passaggio io. Ironicamente, a Milano mi sentivo più sola. Stavo chiusa in casa, senza voglia di uscire. Spesso anche non uscivo di casa per settimane, se non per magari, ma no, neanche, letteralmente non uscivo mai di casa. Sentivo poco i miei amici perché magari la sera la passavo al computer a giocare, se giocavo magari lo giocavo con i miei amici su Discord, però è un altro tipo di essere presenti. Ora invece scambio chiacchierate con persone sconosciute, condivido di più con persone vere. Forse sbaglio perché spesso mi ritrovo un po' a idealizzare l'idea di avere un partner o un compagno con me. A parte per i costi, perché viaggiare in 2 si risparmia molto di più, metti tipo l'affitto di una macchina, metti le camere d'hotel, tutto diviso per 2, molto più conveniente. Anche proprio per scambiare quelle battute stupide, gli sguardi complici, i momenti condivisi, quelle volte in cui magari vedi il tuo partner e scatti una foto mentale. E so che lo sto idealizzando perché nella mia testa penso con la persona giusta non litigherei mai, quando magari ho esempi nel mio passato dove si litiga spesso, soprattutto perché so benissimo di essere una testona, perché so già che se avessi una persona con me che accetta tutto quello che voglio fare io, che è disposto a fare tutto quello che voglio io, poi mi incazzerei perché ho pensato tutto io, tu cosa fai? Non pensi a niente? Non è giusto. E se invece avessi una persona che definisce tutto il progetto su che cosa fare, dove andiamo, l'itinerario, di qua, di su, poi mi incazzerei perché voglio anch'io poter decidere, voglio anch'io fare quello che voglio fare io. E quindi so che stare al mio fianco sarebbe veramente tanto difficile. Quello che mi manca di più sono gli inside jokes o avere qualcuno quando sto male. È presente quegli inside jokes che ti fanno male gli addominali da quanto stai ridendo? Un anno fa già viaggiavo tanto, o almeno più della media, diciamo. Però era temporaneo, cioè sapevo che sarei tornata a casa, sapevo che sarebbe stato
un viaggio di un mese al massimo e poi sarei tornata a casa. Però adesso non ho più una casa, tutti quei comfort non ce li ho più e mi chiedo se sarò mai in grado di riabituarmi a viaggiare con qualcuno, perché adesso sono, a parte questi momenti in questo mare, sto bene da sola. Ho sicuramente paura di abituarmi troppo alla solitudine, ho paura di non essere più in grado di far entrare qualcuno nella mia vita, perché appunto sto così bene nel star da sola. Quindi sì, viaggiare da soli, viaggiare per il mondo è fighissimo, è bellissimo avere i propri tempi, avere i propri spazi, è assurdo e sono più che grata di essere in grado di fare questo tipo di esperienza, il 100%. Però non è tutto rose e fiori. Se stai pensando anche tu di partire per un'esperienza del genere, non sarà facile, non sempre, sappi solo questo. Però questo non vuol dire che ti devi scoraggiare, perché le esperienze difficili sono anche quelle più gratificanti più delle volte. Ed è proprio in situazioni come queste, dove sono malata da sola in una stanza d'hotel, che mi chiedo, sto facendo la scelta giusta? Però poi mi dico, se non adesso, quando? Già mi sento in ritardo, come ho detto in questo video. Grazie.